discusso un'anteriorità con abbiamo tutti problemi che oramai senza computer non sappiamo più. Fatto con gli ringraziamenti. Ringraziamenti per l'invito a questo convegno in cui si dibatte una problematica che, come ben sottolineato nell'introduzione, ha raggiunto una dimensione insostenibile, una dimensione inaccettabile. E proprio per questo dovrebbe rappresentare una delle priorità nell'ambito del dibattito politico e dell'azione istituzionale. E con il mio intervento voglio proprio affrontare queste questioni. Il mio punto di partenza sarà l'illustrazione dei concetti elaborati dalla comunità internazionale in tema di sicurezza alimentare. Riprenderò e puntualizzerò alcune osservazioni proposte nell'introduzione, perché in questi concetti troviamo i pilastri dell'azione a favore della sicurezza alimentare. Passerò poi a illustrare le risposte date dalla comunità internazionale nell'ambito dell'attuale scenario di profonda crisi alimentare, risposte in termini sia di politiche sia di istituzioni messe in campo. E infine vorrei concludere sottolineando le questioni che restano ancora aperte. Nell'ambito del dibattito internazionale sono stati elaborati tre importanti concetti: quello di sicurezza alimentare, diritto al cibo e di sovranità alimentare. Vorrei concentrarmi sui primi due perché definiscono gli aspetti tecnici e offrono un fondamento giuridico all'azione a favore della sicurezza alimentare. Lo si sottolineava nell'introduzione, il concetto di sicurezza alimentare è stato introdotto nel 1996 con il World Food Summit e descrive una situazione in cui tutte le persone in ogni momento possono disporre dal punto di vista economico e fisico degli alimenti sufficienti, appropriati e sicuri per soddisfare il loro fabbisogno nutrizionale necessario per condurre una vita attiva e sana. Questa definizione è importante perché introduce gli obiettivi degli interventi di sicurezza alimentare e gli aspetti a cui fa riferimento per la loro valutazione. Questi obiettivi, che sono generalmente indicati come le dimensioni di base del concetto, sono la garanzia di una disponibilità di cibo, dell'accesso al cibo, dell'utilizzo, a cui recentemente si è aggiunta anche la stabilità della disponibilità e dell'accesso al cibo. Si tratta di obiettivi che devono essere realizzati e riferiti a livello di individuo e che devono essere volti a superare situazioni di insicurezza alimentare non solo transitorie, le emergenze, ma anche di tipo cronico, e devono essere volti a fornire una qualità di cibo appropriata non solo per la sopravvivenza ma anche per condurre una vita attiva e sana. Il secondo concetto, quello di diritto al cibo, trova le sue fondamenta nel 1966 nel Patto internazionale sui diritti economici, sociali e culturali. È un diritto umano riferito a tutte le persone ad avere un accesso regolare, permanente e senza vincoli ad un'alimentazione adeguata e sufficiente in termini quantitativi e qualitativi. Ecco, vedete che le due definizioni, quella di sicurezza alimentare e di diritto al cibo, sembrano simili, ma in realtà non è così. Lo diceva già nell'introduzione, la sicurezza alimentare si basa sulle bisogni, cioè su obiettivi di tipo politico. Al contrario, il diritto al cibo si fonda sul riconoscimento di diritti umani. Quindi con il diritto al cibo abbiamo un cambiamento di obiettivo. L'obiettivo principale è il riconoscimento dei diritti umani, nello specifico il diritto ad un'alimentazione adeguata. E questo cambiamento di prospettiva è importante perché mentre i diritti umani non sono negoziabili, gli obiettivi politici cambiano a seconda del contesto politico. Il diritto al cibo, inoltre,
C'è un impone audio, non riesco a allo capire se Stato adesso un vado impegno c'è un computer connesso preciso a al suo rispetto, qui non c'è alla protezione e all'azione. Parole che sembrano molto semplici, ma che in realtà sono difficili da attuare. Giusto per fare alcuni esempi, l'impegno alla protezione del diritto al cibo significa introdurre tutte quelle regole contro la cattiva condotta dei privati che vorrebbero negare alle persone la possibilità di procurarsi un'alimentazione adeguata e sicura. E allora rientrano in questo impegno tutte quelle norme che riguardano l'igiene alimentare, gli standard qualitativi di etichettatura, le condizioni di lavoro, il possesso della terra, la protezione contro condotte di mercato scorrette. L'impegno all'azione significa invece identificare i gruppi vulnerabili ed introdurre le misure adeguate per la loro protezione e per il loro sviluppo. La difficoltà nel realizzare questo impegno fa sì che oggi al mondo siano solo 23 paesi che abbiano introdotto nella loro Costituzione il diritto al cibo. Quindi una delle prime importanti indicazioni che emergono da queste considerazioni è che soprattutto alla luce di quello che sta accadendo oggi bisognerebbe sostenere il riconoscimento del diritto al cibo nella Carta Costituzionale dei paesi in via di sviluppo e forse non solo dei paesi in via di sviluppo e promuovere come conseguenza tutte quelle azioni necessarie per la sua realizzazione secondo le linee tecniche stabilite dalla definizione di sicurezza alimentare introdotta con il World Food Summit. Perché è importante favorire questo passaggio oggi. Che cosa sta succedendo? Il nuovo millennio si è aperto con un segnale molto chiaro di una crisi forte, significativa del mercato globale. È una crisi che è stata determinata da tutta una serie di strategie attuate sui mercati delle materie prime agricole, sui mercati energetiche, sui mercati finanziari ed è una crisi che si è manifestata in termini di aumento dei prezzi non solo delle commodity agricole ma anche di quelle non agricole, una crisi profonda finanziaria che si è trasferita poi all'economia, ha portato all'emergere del problema del debito pubblico e a porre in discussione la legittimazione delle dittature. Un chiaro segnale che ci riguarda in questa sede è la crisi che si è trasferita sul sistema agroalimentare globale. Oggi non possiamo più parlare di stabilità ed efficacia di questo sistema. Voglio argomentare meglio questa mia posizione perché è importante e mi piace farlo presentando questa figura che rappresenta l'indice dei prezzi delle commodity alimentari sui mercati globali. Potete vedere che fino all'asta nera, cioè dagli anni 70 sino a circa il 2005, abbiamo potuto godere sui mercati internazionali di prezzi degli alimenti contenuti e sostanzialmente stabili. E ciò ha consentito ai governi dei paesi ricchi e dei paesi poveri di prestare poca attenzione agli investimenti in agricoltura. Ha consentito anche di considerare le importazioni alimentari come un mezzo sicuro ed efficiente per garantire la sicurezza alimentare. A partire dal 2005-2006 cambia qualcosa, i prezzi impazziscono, raggiungiamo dei picchi molto elevati e questo segna il passaggio dall'era della garanzia dei prezzi alimentari contenuti alla crisi alimentare globale. Una crisi che in un primo momento viene un po' posta in ombra da tutta una serie di eventi che si manifestano a partire dall'agosto del 2007, che conosciamo tutti, la crisi finanziaria, la trasmissione della crisi finanziaria alla domanda e alla produzione, quindi la recessione, i riflettori che si riaccendono
i riflettori che si riaccendono alla fine del 2010 con la primavera araba, la cosiddetta rivolta del pane, per poi ritornare ad essere nell'ambito una delle priorità del dibattito politico internazionale nell'aprile del 2011, quando il Development Committee della Banca Mondiale del Fondo Monetario chiaramente dice che senza interventi volti a correggere alcuni flussi nel sistema alimentare globale la crisi può ripetersi. E l'importanza di un impegno istituzionale delle politiche in questa direzione si avverte con grande urgenza se si tiene conto che l'incapacità delle politiche di gestire la volatilità dei prezzi e la crisi globale ha portato a un aumento significativo del numero dei denutriti nel mondo. Dopo 30 anni di tendenziale riduzione del loro numero, con il nuovo millennio, lo vedete in questa figura, il numero dei denutriti aumenta in maniera importante, si supera il miliardo e soprattutto ci si allontana in maniera decisa dall'obiettivo di sviluppo del millennio che voleva nel 2015 l'esistenza di 585 milioni di persone denutrite. Una crisi alimentare che ha dato dei segnali molto chiari. Anzitutto è un problema globale che tutti quanti dobbiamo contribuire a risolvere. Non è più il problema del Burkina Faso o del Niger, è un problema di tutti. Nasce da un insieme di concause il cui specifico ruolo è di difficile individuazione. È una crisi complessa, è una crisi difficile da superare. A ridursi dei prezzi l'insicurezza alimentare persiste, quindi i prezzi sono solo una delle componenti che ha inciso sulla crisi alimentare, ma c'è altro. Non possiamo limitarci alla gestione dei prezzi se vogliamo risolvere questo problema. È una crisi dei prezzi che però ha colpito in particolare le dimensioni dell'accesso e della disponibilità di cibo e proprio per questo il potere d'acquisto delle famiglie deve essere protetto, in particolare delle famiglie più povere. E proprio per questo l'agricoltura, in particolare quella di piccole dimensioni, deve diventare centrale nell'ambito dell'intervento politico istituzionale. Voglio però precisare una cosa. La politica agricola da sola non è in grado di risolvere questa crisi. È necessario un coordinamento tra politiche dove, a mio parere, le politiche macroeconomiche giocano oggi un ruolo importante. La crisi alimentare può essere gestita ma a un costo elevato e questo ci deve far riflettere perché ad oggi solo 5 paesi su 23 stanno rispettando l'impegno assunto nel 1970 di destinare lo 0,7% della loro ricchezza all'intervento per lo sviluppo. Uno dei nuovi messaggi che questa crisi, nello scenario in cui questa crisi si è manifestata, è il fatto di avere i paesi in via di sviluppo che sono passati da esportatori netti a importatori netti. Per loro, per questi paesi, l'aumento dei prezzi ha voluto dire la necessità di avere 20 miliardi in più per le importazioni alimentari, un costo insostenibile. E allora dobbiamo chiederci il ruolo del commercio internazionale rispetto alla sicurezza alimentare quale debba essere. E qui entrano in gioco tutte le considerazioni sul WTO. Una questione aperta. Questi messaggi lanciano nuove sfide per il settore agricolo che si trova oggi a dover gestire tutte le forme di rischio che la letteratura propone, ma soprattutto lancia nuove sfide per le politiche agricole e alimentari. Allora quali sono le risposte che sono state date dai governi e dalla comunità internazionale? Comincio con le risposte date dai governi. La letteratura qui è molto vasta e ormai è tradizione classificare queste politiche in tre gruppi: quelle orientate al commercio,
commercio, quelle orientate al consumatore e quelle orientate al produttore. Non voglio entrare nei singoli interventi, voglio sottolineare però che con queste politiche abbiamo assistito ad un allontanamento dall'approccio allo sviluppo prevalente, quello che era sotto il nome di Washington Consensus. Cosa hanno fatto i governi? Hanno tentato di isolare le dinamiche dei prezzi interni da quelle internazionali. Hanno tentato di deviare il normale processo di commercio internazionale. Il land grabbing ne è un esempio importante. Hanno favorito il passaggio da politiche di sicurezza alimentare a politiche di autosufficienza alimentare. Questo è un passaggio importante, perché l'autosufficienza significa porre attenzione sull'agricoltura di grandi dimensioni, su chi sa produrre. La sicurezza alimentare significa invece tener conto di chi ha difficoltà ad accedere al cibo, dell'agricoltura di piccole dimensioni, quindi un passaggio delicato. E infine è stata chiaramente espressa la mancanza di fiducia nel sistema privato. Ora, se la fiducia nel mercato, in particolare nel mercato internazionale, se la fiducia nell'iniziativa privata vengono meno, allora bisogna con chiarezza definire i ruoli e la direzione dell'intervento pubblico, e questo è un capitolo tuttora aperto, è un capitolo nuovo che dobbiamo scrivere. La comunità internazionale, qui il giudizio univoco, è mancata la volontà politica. Nonostante tutte le critiche che troviamo sui giornali rispetto alla risposta della comunità internazionale, voglio sottolineare il fatto che è stato fatto qualcosa di molto importante in questi anni, cioè è stata definita una nuova architettura dell'intervento internazionale a favore della sicurezza alimentare. Abbiamo avuto tutta una serie di summit che hanno prima portato alla definizione dell'obiettivo, poi hanno introdotto nuove istituzioni e ne hanno riformate altre, ci siamo soffermati sulle politiche, sono stati poi considerati gli aspetti di natura finanziaria e infine si è dibattuto sull'approccio alla sicurezza alimentare. E allora la nuova architettura dell'intervento internazionale a favore della sicurezza alimentare, eccola qua, l'ho rappresentata in questa figura. Al centro avete le istituzioni, il partenariato globale per la sicurezza alimentare, che è la risposta della comunità internazionale, è stato introdotto nel 2008, e l'azione del partenariato globale è sostenuta dall'orientamento del Comitato per la sicurezza alimentare, che è una piattaforma di discussione e orientamento, che gode del contributo del panel di esperti di alto livello. L'organo scientifico che è stato introdotto nel 2010. Il partenariato globale per la sicurezza alimentare può inoltre fare riferimento al gruppo consultivo per la ricerca agricola e internazionale, che è un organismo importante per la ricerca e l'innovazione, e per la prima volta nel 2008 la sua azione sarà valutata dal gruppo di esperti. Un'azione che deve basarsi sui 5 principi di Roma per una sicurezza alimentare globale e sostenibile, e che deve avere come obiettivo il dimezzamento dell'incidenza degli nutriti al 2015. Quindi vedete, abbiamo gli obiettivi, abbiamo l'approccio, abbiamo la strategia, abbiamo le istituzioni. Ora dobbiamo far funzionare tutta questa architettura. A mio parere l'azione internazionale risulta almeno in parte paralizzata se almeno alcune questioni non trovano una risposta, e sono queste. È necessaria un'azione globale, un'alleanza globale, questo è stato recepito dalla comunità internazionale. Dobbiamo però ancora definire bene il ruolo degli attori e soprattutto le questioni finanziarie. Non è del tutto chiaro se i soldi messi sul tavolo siano addizionali oppure no. E qualora questi non siano addizionali dobbiamo chiederci da quale capitolo di bilancio verranno prelevati, cioè chi pagherà per le azioni a favore della sicurezza alimentare.
La strategia che la comunità internazionale sta sviluppando si articola attorno a due pilastri. Un pilastro è di breve periodo e consiste nell'introduzione di reti di sicurezza sociale. Qui resta aperto il capitolo del loro legame con i sistemi di protezione sociale e questo significa discutere dell'efficienza del settore pubblico. E l'altro pilastro è di lungo termine un investimento per l'aumento della produttività agricola. Su questo punto, che è molto importante, restano almeno 3 domande aperte che a mio parere sono centrali. La prima è quale produzione, alimentare o non alimentare? La comunità internazionale sta ancora discutendo. Europa, Brasile, Stati Uniti devono trovare ancora un punto di incontro. Come produrre OGM, biologico, convenzionale? Anche questa è una questione aperta. Dove produrre? Nei paesi sviluppati, mantenendo la dipendenza dei paesi in via di sviluppo da un mercato internazionale dove la volatilità dei prezzi caratterizzerà il futuro scenario? Anche qui è una domanda a cui non c'è una risposta precisa. Così come va ricercata la risposta alla necessità di gestire e non subire la volatilità. Ecco, di queste cose parleranno grazie al relatore. Un'ultima osservazione riguarda la sfida centrale che siamo chiamati tutti quanti a costruire, non solo il settore politico, e che è la volontà politica. Il creare la volontà politica è un progetto che necessita di governi forti, di istituzioni efficaci ed efficienti dell'azione, di un adeguato ammontare di risorse finanziarie e di un adeguato livello di know-how. Ecco, qui siamo chiamati tutti nei prossimi anni a realizzare questo progetto, inclusa l'università, che ha una responsabilità importante qua che non ha ancora giocato. Questo però è un capitolo diverso che voglio aprire e quindi concludo il mio intervento qua.